no ma hai visto quanto li ho tolto ma boom ma no lo schieno nero che non vedo beh attento c'è un altro lo schieno nero che non si vedono bravo bravo c'è un'errore saranno gente cosa faceva scuola scuola c'è un'errore cosa faceva c'è un coppile c'è un'errore si può provare a salvarlo perché sa ancora vada si c'è un'errore meron bam non ho parole ancora vivo boom oh Peppe ma allora sei proprio Tony stanco ok ma te chiava da capo in da televisione non c'erano stai parlando wow ce ne sto capisco niente ho chiesto in un momento in panico pesando c'è maron nana nana e rinnelli e rinnelli vale a pemo è semplice devi solo vincere e posso salvare la clip ok ci proviamo giocista carità già la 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 clip in corso di quello che di quelli che schiattano in fila e carino ma infatti ma non c'è capito l'uomo timon le disegno entro mea un po' c'è una destra attento pepe di punta uomai più stati bravo no porca bastardo cecchina ok allora sono 2 contro 1 contro 1 no no siamo 3 contro 1 Stai guardando con me, cano! A te la va la magia tu mene! Io non vado di come lo faccio! Se la macchina sporta basta a te la pese! Che sto succedendo? Ma perché? Cominciamo questo coso, eh? Ma ora mi chiamamo? Sto volendo da volendo da volendo da volendo! Stiamo via la botta! Sto a male! Guarda come ti chiamiamo! tu e tu un pesce every day un pesce every day puro l'arma è in merda arosso stupor c'è non sto capendo niente non so se il peppe sta capendo o loro stanno capendo non sto capendo ciao maron ma non c'è maron ma non c'è maron 12 evitazioni ma cacchino è morto oggi potremmo la mano mannaggia tutti i morti santi chi va strano ma non c'è maron ma non c'è maron